Ciaccazione! Allora... Parti da qua, dopo! Il video... Ciaccazione! Immagino... Allora... Non hai visto, vero? Niente, perché? Perdona, mi sono passuntato e manco sentito... Ma sono quasi tuttora che ti piace. In ogni caso è utile approfittare la vita. Tanti auguri! Oh, con l'orecchia! Questo non penso che potrai messerlo. Ma lo becchiamo! No, perché ho pensato... A casa mia di tutta la tua roba... Questo è quello che ce n'è di meno. E quindi... Lo bevo, lo bevo. Ho detto... Sicuramente le piace perché se ce n'è di meno... Ah, ok. Le origole! Per venta volta, perché... Dopo le lancchi tutte! Mi sono al primo biscotto! Oddio, perché sia radabile! Ok, quindi... Rana! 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 Vini in più! Le cose che nutrienti difficili di fissare! No! Non le c'è solo qua! Sono fissiare, fissiare... Siamo a mezzo al cazzo! Sì, di fatto! Sì, di fatto! Io no! Che pensieri ha? Che pensieri ha? Che pensieri ha? Come sta a Milano? Un po' solo? Sì! E adesso risolviamo questo problema? Ma sono... Ma sono molto... Se lì c'è dolore che si è così... Che si è dolore! La bella è che sono quattro anni! Che voglio vedere! Quattro! E non ce l'ho mai fatta! Quest'anno solo che te l'ha fatta! A meno che non voglio! No, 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 no! È probabile che facciamo un incidente! No, no, no! Quattro! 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 Ehm... Quattro! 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 Abbiamociarsi Channel! Commitare le governi un nuovo impiepiolo! Quattro! Buatta! Abbiamociarsi Campana! Quattro! Con forskifimi Quattro! Si Damoscola Connecta with Fista Liberty ! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti